Dopo dieci anni di presenza all'interno dei principali department store new yorkesi e presso le migliori boutique multimarca del territorio americano, il marchio di abbigliamento per bambini Il Gufo consolida la propria presenza statunitense con l'apertura del primo flagship store americano nel centro di New York. Ambiente caldo e accogliente per il nuovo store di questo marchio da sempre protagonista dell'abbigliamento di lusso per bambini.